Jingle bells, jingle bells, jingle all the way Oh what fun it is to ride in a one horse Chi è che ha aiutato a fare l'albero? Sì! Ma me lo fate vedere? Sì! Allora facciamo così Adesso mi raccontate Una, una, mi raccontate cosa avete messo sull'albero Così lo immagino e poi andiamo a vedere Laughing all the way Bells on pop-tail rain Ma è bellissima! Hola! Qual è quella di quei diamanti? Sai che diceva quella di diamanti? Dai, qual è la... Ah, è quella lì? Ma è bellissima! Questo è l'albero più bello in assoluto, eh! Siete stati bravissimi! Sì! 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 Grazie a tutti